A 21 anni era già un eroe di guerra decorato, un pilota temuto nei cieli di Spagna. Anni dopo si sarebbe lanciato da solo contro una formazione di caccia-nemici per salvare i suoi compagni. Eppure, quanti di noi oggi conoscono il nome di Giuseppe Cenni, medaglia d'oro al valor militare e uno dei più grandi aviatori italiani di sempre? Questa è la storia delle sue incredibili imprese, dalla guerra di Spagna alla seconda guerra mondiale, per riscoprire un eroe che il cielo non ha mai dimenticato. Ci sono vite che sembrano uscite da un film, vite fatte di coraggio, talento puro e sacrificio. Quella di Giuseppe Cenni è una di queste. Non è solo la storia di un pilota eccezionale, ma il ritratto di un uomo che, in meno di 10 anni, è passato da studente di architettura a leggenda della Regia Aeronautica. Un uomo che ha combattuto 2 guerre da protagonista, guadagnandosi un numero impressionante di decorazioni, tra cui la medaglia d'oro al valor militare italiana e la Croce di Ferro tedesca. La sua è una storia di duelli all'ultimo respiro, di cieli infuocati e di una dedizione totale al proprio dovere. Eppure, nonostante una carriera che lo mette di diritto tra i più grandi, il suo nome si è quasi perso tra le pagine della storia. Oggi ripercorriamo la sua vita per capire chi era davvero Giuseppe Cenni e perché la sua eredità merita di essere ricordata. Se puoi, indossa le cuffie, mettiti comodo e chiudi gli occhi. Stai per ascoltare un viaggio incredibile, tra verità storiche, misteri irrisolti e l'estrema resistenza dell'animo umano. Cominciamo. Giuseppe Cenni nasce a Casola Valsenio il 27 febbraio del 1915, ma è a Parma che cresce. Fin da ragazzo ha 2 passioni che sembrano agli antipodi, l'arte e il volo. Mentre studia per diventare architetto, passa il tempo libero a costruire alianti, quasi un'attrazione fatale per il cielo. Questa doppia anima, quella creativa e quella tecnica, sarà la sua arma segreta. Nel 1935, a 20 anni, la chiamata del cielo si fa troppo forte. Cenni mette in pausa gli studi e si arruola nella Regia Aeronautica. Il suo talento è palese. In pochi mesi prende il brevetto di pilota militare e viene assegnato ai reparti da caccia. Siamo a metà degli anni 30. L'aria in Europa è sempre più pesante. L'Italia fascista sta potenziando le sue forze armate e per giovani e ambiziosi piloti come Cenni, l'occasione per mettersi alla prova è dietro l'angolo. Nel 1936 scoppia la guerra civile spagnola, un conflitto che diventa subito il laboratorio delle nuove armi e tattiche europee. L'Italia invia in segreto un corpo di spedizione aereo per sostenere le forze di Francisco Franco, l'aviazione legionaria. È qui che ha inizio la leggenda. A soli 21 anni, con pochissima esperienza, Cenni viene scelto tra i primi 12 piloti destinati alla Spagna. È il più giovane del gruppo. Per mantenere segreta la missione, a ogni pilota viene data una falsa identità. Cenni diventa l'Alférez Vittorio Stella, un nome che presto diventerà sinonimo di audacia nei cieli spagnoli. Ai comandi dei biplani Fiat CR-32, agili ma inferiori ai moderni caccia sovietici dei repubblicani, Cenni si butta nella mischia. Sui cieli di Madrid dimostra una freddezza e una maestria fuori dal comune. In condizioni di costante inferiorità numerica e tecnica, colleziona una serie di vittorie aeree, con le fonti che gliene attribuiscono almeno 6. Ma la guerra non è fatta solo di vittorie. Durante un'azione, Cenni viene catturato. Passerà 7 lunghissimi mesi in prigionia, una prova devastante per un ragazzo così giovane. Ma neanche questo riesce a spezzarlo. Rientra in Italia nel 1937, grazie a uno scambio di prigionieri, e ormai è un altro uomo. Un veterano, un eroe decorato. L'esperienza spagnola ha forgiato il pilota, preparandolo, senza che potesse saperlo, alla sfida più grande che lo attendeva, la Seconda Guerra Mondiale. Al suo ritorno in Italia, Giuseppe Cenni è un eroe. Le sue imprese in Spagna gli sono valse 2 medaglie d'argento al valor militare e la sua fama di pilota eccezionale è sulla bocca di tutti. Ma invece di godersi la gloria, si butta a capofitto nell'addestramento, diventando istruttore di volo acrobatico e vincendo persino titoli nazionali nel volo a vela. La pace però dura poco.
Quando l'Italia entra in guerra, il 10 giugno 1940, Cenni è in Romania come istruttore. Non ci pensa due volte. Chiede subito di tornare a combattere per il suo paese. Questa volta, però, la Regia Aeronautica ha in serbo per lui un ruolo completamente nuovo e ancora più letale. La guerra lampo tedesca aveva rivelato l'efficacia di una nuova, terrificante specialità, il bombardamento in picchiata. I bombardieri Junkers Ju-87, gli Stuka, sono il simbolo della potenza aerea nazista. L'Italia vuole i suoi reparti di tuffatori e ha bisogno dei suoi piloti migliori. Cenni, l'asso della caccia, viene scelto per questa transizione. Lo mandano a Graz, in Austria, per addestrarsi direttamente con i piloti tedeschi sugli Stuka, che gli italiani ribattezzeranno, con un misto di affetto e ironia, picchiatelli. All'inizio i tedeschi sono scettici, non ritengono gli italiani all'altezza di una manovra così rischiosa, ma Cenni, con il suo talento, li zittisce tutti, diventando uno dei migliori. Tornato in Italia, viene promosso capitano e gli affidano il comando della 239esima Squadriglia Autonoma Bombardamento a Tuffo. È l'inizio di una nuova, incredibile avventura. Dalla base di Lecce guida i suoi picchiatelli in decine di missioni sui fronti di Grecia, Albania e Jugoslavia. I suoi bersagli sono navi, ponti, fortificazioni. Ogni attacco è un valzer, come amava chiamare via radio l'ordine di iniziare la picchiata. Un termine quasi poetico per una manovra mortale, una discesa verticale verso l'inferno della contraerea. Durante la campagna di Grecia si distingue per l'affondamento di navi nemiche, come il mercantile SS Ioanna nel porto di Patrasso. Le sue azioni sono così audaci ed efficaci che si guadagna il soprannome di Asso dei Tuffatori. È un leader nato, sempre il primo a rischiare, ma anche attento a studiare nuove tattiche per proteggere i suoi uomini. È lui a scegliere per la sua squadriglia l'iconico stemma del papero in picchiata, un simbolo che unisce ironia e aggressività. Il fronte si sposta poi nel deserto del Nord Africa. Le condizioni qui sono estreme. La sabbia, il caldo e la superiorità degli alleati mettono a dura prova uomini e mezzi. Cenni guida i suoi in attacchi contro Tobruk e le colonne corazzate nel deserto. Le perdite sono alte, ma la determinazione del suo reparto non cede. Nel 1942 viene promosso e gli viene affidato il comando dell'intero 102esimo gruppo autonomo tuffatori. La guerra nel Mediterraneo si infiamma. Partecipa a scontri epici come la battaglia di Mezzo Giugno, dove i piloti italiani tentano disperatamente di fermare i convogli britannici diretti a Malta. Per il suo valore riceve un'altra medaglia d'argento e la Croce di Ferro tedesca. Ma Cenni non è solo un combattente, è un innovatore. Quando la Regia Aeronautica comincia a sostituire i vecchi Stuka con il nuovo Reggiane Re 2002 Ariete, un cacciabombardiere più moderno e versatile, Cenni lo testa personalmente. Capisce subito il potenziale del nuovo aereo, che può bombardare in picchiata e subito dopo difendersi come un caccia. Nel luglio del 1943 la situazione per l'Italia è disperata. Gli alleati sono sbarcati in Sicilia. A Cenni, promosso maggiore, e a 28 anni, il più giovane comandante di stormo della Regia Aeronautica, viene affidato il compito quasi suicida di fermare l'invasione. Attaccare senza scorta, contro una flotta immensa e centinaia di aerei nemici, è un sacrificio annunciato. Eppure, Cenni e i suoi piloti non esitano. Tra il 10 e il 19 luglio si lanciano contro le navi nemiche con un inesausto aggressivo accanimento, come scriveranno nella motivazione della sua medaglia d'oro. In quei combattimenti furiosi, Cenni dimostra ancora una volta la sua abilità, riuscendo più volte a salvare i suoi uomini attaccati da caccia nemici in numero soverchiante. È l'apice della sua carriera, un atto di eroismo puro e disperato. Settembre del 1943. L'Italia è al collasso. In gran segreto, il 3 settembre, a Cassibile, viene firmato l'armistizio con gli alleati. Ma la notizia viene tenuta nascosta, in attesa dell'annuncio ufficiale dell'8 settembre. Per i soldati al fronte, la guerra continua come prima. Il 4 settembre,
gli alleati sbarcano in Calabria. Al quinto stormo del Maggiore, Cenni arriva un ultimo, tragico ordine: attaccare le teste di ponte nemiche sullo stretto di Messina. Una missione strategicamente inutile, forse ordinata solo per non far insospettire i tedeschi, ancora alleati, dell'imminente cambio di fronte. Cenni e i suoi uomini non sanno nulla. Per loro è un giorno di guerra come un altro. Alle 11:25 di quella mattina, 12 cacciabombardieri RE 2002 decollano al comando di Cenni. Mentre si avvicinano all'obiettivo, vengono intercettati da una trentina di caccia Spitfire britannici. Scoppia un combattimento furioso. Mentre la scorta impegna il nemico, Cenni lancia via radio il suo ultimo leggendario ordine: Walzer, ragazzi! Si tuffano, sganciano le bombe sulle navi e mitragliano le postazioni a terra. Superano la contraerea, ma quando risalgono li attende il peggio. Gli Spitfire si avventano su di loro. Come sempre, Cenni si è messo in coda al gruppo, nel punto più pericoloso, per proteggere la ritirata dei suoi. E diventa il bersaglio principale. Inizia un duello senza scampo. Cenni, con la sua abilità incredibile, si difende con ferocia e riesce forse persino a danneggiarne uno, ma sono troppi. Tenta una manovra disperata: volare a pelo d'acqua, sfiorando le rocce dell'Aspromonte, per seminarli. Ma gli Spitfire non mollano. Una raffica colpisce il suo aereo, che prende fuoco. Non c'è scampo. L'aereo di Giuseppe Cenni si schianta sul greto di un torrente vicino a San Luca. Insieme a lui muore il suo gregario, il tenente Renato Moglia. Giuseppe Cenni, l'asso dei cieli, l'eroe di Spagna, muore a soli 28 anni. La sua guerra era finita, ma lui non poteva saperlo. È morto obbedendo a un ultimo, inutile ordine, in un giorno in cui, in segreto, la pace era già stata firmata. Per il suo incredibile coraggio, Giuseppe Cenni fu insignito della medaglia d'oro al valor militare alla memoria. La motivazione recita: abilissimo pilota da caccia e da bombardamento a tuffo, consumò la sua breve giovinezza per la grandezza della patria. Sempre primo nell'azione e nel rischio, seppe in 2 guerre duramente combattute guadagnarsi ben 6 medaglie d'argento. Durante un'azione di bombardamento a tuffo nell'inferno di ferro e di fuoco della zona di sbarco dello stretto di Messina, scompariva sopraffatto dal numero. Esempio imperituro di elette virtù militari, sublime amor patrio, abnegazione ed eroico attaccamento al dovere. Ma allora, perché un eroe del genere è diventato un asso dimenticato? La sua morte, avvenuta alla vigilia dell'8 settembre, cadde nel caos più totale della storia d'Italia, l'inizio della guerra civile, il paese spaccato in 2. In quel dramma collettivo, le storie dei singoli, soprattutto di chi aveva combattuto per un regime ormai caduto, finirono in secondo piano. Tuttavia, il suo ricordo non si è mai spento del tutto. È custodito dall'aeronautica militare, che ha intitolato a suo nome il Quinto Stormo. Strade in diverse città portano il suo nome e un monumento a Reggio Calabria ricorda il suo ultimo combattimento. Ricordare Giuseppe Cenni oggi non è una celebrazione della guerra. È un omaggio al valore di un uomo, al talento di un pilota e a un comandante amato dai suoi uomini. È il riconoscimento del sacrificio di un ragazzo di 28 anni che ha dato tutto, fino all'ultimo respiro, per quello in cui credeva. La sua storia è un potente monito sull'assurdità dei conflitti, ma anche una testimonianza luminosa del coraggio di cui l'animo umano è capace. Un eroe che il cielo ha visto brillare e che la terra non dovrebbe mai dimenticare.